Allora, non lo devo neanche leggere Minimo scendacale 6, 2, 1 Via, scena Su 1 2, brava 3 4 5 3 Brava 2 Senza scolinare qua 2 3 4 4 5 6 5 6 5 5 5 5 6 5 5 5 5 5 5 5 5 6 5 5 5 5 6 5 6 5 6 5 5 5 5 6 6 6 6 7 7 7 6 6 7 7 7 7 8 8 9 8 8 8 9 9 9 10 10 10 10 5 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 6 6 6 6 7 9 9 10 10 10 5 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 6 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 6 6 7 7 8 8 9 9 5 5 5 7 8 8 9 9 10 10 10 5 6 10 10 10 10 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 14 vai, vai, vai tocchi e vai metto le gambe ricca l'emballo e ti devi fare un altro tocchi e vai tocchi e vai butta giù con i bai adesso vieni su la mano vai vai mani 3 4 mani 5 mani 6 che devi cuore, prendi 5 e partiamo eh 5 secondi 5 secondi 5 secondi 5 secondi, dai vicino 4 3 2 1 andiamo, non si muola più vai vai, vai Michele 1 vai, tocchi e giù 2 vai, tocchi e giù sei in onda, tocchi e vai vai, vai, vai Michele 3 piello, piello, tocchi e vai ce ne stanno due, veloce, veloce, veloce tira, provalo, provalo, provalo 3, 4 1 due 4 5 5 Bravissimo.